dobbiamo affrontare oggi quella deriva della gola che è la lussuria. Ripeto, la gola è il peccato principale e suo peccato derivato la tentazione che deriva dalla gola è la lussuria. Molti potrebbero pensare che la lussuria è un peccato principale, no, gli diamo troppa importanza. Cioè, è chiaro che oggi come oggi è devastante e sta distruggendo la vita di tanti giovani e di tanti uomini e donne, sta distruggendo i matrimoni, sta distruggendo l'integrità, la vita religiosa, tante cose orribili che la lussuria distrugge, ma viene da un'altra matrice, ha un'altra origine. In questa analisi ne vediamo l'origine principale, che è quella della gola, ovvero sia della voracità, dell'appagamento, del bisogno di piacere, che qui si trasla nel mondo genitale, nel mondo affettivo, sessuale. Infatti il modo di combattere questo spirito è lo stesso. Noi troveremo tante affinità. Hanno infatti lo stesso meccanismo: diventare schiavi di una pulsione, diventare schiavi di un appetito. Come funziona la schiavitù agli appetiti? È un meccanismo per cui uno affronta una frustrazione dandosi un piacere. La frustrazione in realtà non diminuisce ma aumenta, quindi uno si deve dare un piacere più grande e quindi c'è un meccanismo di autodistruzione, di degenerazione, è un meccanismo di morte autodistruttivo. È chiaro che noi abbiamo bisogno di regole, abbiamo bisogno di limiti, abbiamo bisogno di disciplina. Pensiamo per esempio ai bambini. Se un bambino dovesse mangiare quanto desidera, andrebbe verso la sua propria distruzione. Occorre porre dei limiti. Certi bambini mangiano pochissimo, poi tutto a un tratto vogliono mangiare qualcosa in una maniera esagerata. Sono bambini, sono persone che devono crescere, devono prendere possesso di se stesse. Occorre quindi regolamentare, dare buone abitudini alla loro pulsione al cibo. Qui dobbiamo evocare la virtù cardinale della temperanza, per cui si sa tagliare, temperare, moderare le pulsioni. Nella temperanza entra questo argomento che è quello di oggi, che è il contrario della lussuria e si chiama castità. Cioè, che cos'è la castità? La parola castità viene da castigare, ovvero saper punire un impulso disordinato, cioè saperlo governare. È proprio l'argomento del governo. La castità non è semplicemente sessuale, di ogni tipo, è la disciplina. Se l'anima, il cuore è casto, uno è padrone di se stesso, cioè sa governare e aprire o chiudere le porte delle proprie pulsioni secondo il proprio vero bene, secondo un principio superiore. Se una persona dovesse assecondare tutto ciò che le aggrada sessualmente, tutti gli impulsi che gli vengono dall'istinto, si porterebbe alla distruzione. Sarebbe impossibile stabilire rapporti continuativi con chi che sia di nessun tipo e non ci sarebbe rispetto fra le persone. Noi siamo chiamati a vivere bene, ma per stare bene, appunto, occorrono dei recinti, degli steccati, dei limiti al desiderio. Il limite è necessario alla vita. La relazione col limite è peraltro il tema fondamentale proprio di tutto quello che è il rapporto col nostro ego, cioè il problema del confine, dell'identificazione. Se vogliamo fare il bene, stare bene o fare cose belle, è necessario avere regole. Lo stato di disordine sociale in cui ci troviamo, per cui le persone non hanno punti di riferimento, è perché tutti i maestri che abbiamo avuto hanno avuto una tentazione, e alcuni sono cascati con tutte le scarpe dentro la tentazione, di non porsi dei limiti
e quindi di essere fuori dal proprio confine. Abbiamo avuto padri che si sono concessi il diritto di essere altro che padri, di continuare a fare i giovani gaudenti quando dovevano essere dei punti di riferimento per i giovani, delle madri che non hanno messo un limite al proprio territorio, si sono espanse fino a cancellare il ruolo maschile e hanno invaso ogni zona di esistenza dell'essere dei figli. È chiaro che sto dando degli esempi esagerati, stereotipati, discutibili, ma per capirci qual è il problema? Il problema è che quando una generazione come i giovani di oggi crescono con dei padri golosi e lussuriosi, ovvero sia gente che non ha limiti, che non ha confini, ha una grande confusione e ha una grande mancanza di nitidezza, di identificazione. Per questo tanta gente fatica nell'identificazione di sé, non capisce chi è, non capisce cosa vuole, non capisce cosa gli piaccia, oscilla fra la curiosità e l'esperimento e l'autodistruttività nel mondo appunto delle pulsioni di ogni tipo, dagli appetiti alla sessualità, e si diventa così. Una persona non è appagata perché ha tanti rapporti sessuali, una persona è appagata perché ama, una persona è appagata per la felicità che ha procurato nelle persone e per una felicità duratura, non occasionale, non superficiale, non infantile. Non è appagata una persona perché ha conquistato tanti corpi, ma perché ha saputo amare tanti cuori. Questo è l'appagamento. Esistono persone che hanno una prassi sessuale strabordante, esagerata, compulsiva, e non hanno mai amato nessuno. Ci sono persone che non sanno amare, che non sanno neanche lontanamente che cosa è amare un cuore, eppure sono inzuppati di lussuria e vivono di sesso dalla mattina alla sera, sempre incastrati con la testa a quell'autoappagamento frustrante che è il mondo della lussuria. Torneremo su tutta la logica monastica del combattimento contro le varie tentazioni della lussuria nella prossima trasmissione. Oggi penso che valga la pena di sottolineare un pochino ancora meglio questo. Noi cosa abbiamo nella gola madre della lussuria? Il pervertimento delle cose, del cibo. Le pietre devono diventare pane, abbiamo detto. Ecco, qui abbiamo questo pervertimento applicato al corpo e applicato alle relazioni. Noi abbiamo il dono della sessualità come costola fondamentale della nostra capacità di amare. E noi abbiamo la tentazione di pervertire la sessualità perché non sia più costola dell'amore, parte dell'amore, ma parte della filautia, dell'amore di sé, della schiavitù al proprio ego. Cosa vuol dire? Vuol dire tradire il senso profondo della sessualità. La sessualità ha delle preziosità grandiose, meravigliose, porta in sé il messaggio della vita e infatti è incontro di diversi, è l'incontro che la vita ha in sé a livello biologico, cromosomico, l'incontro fra il maschile e il femminile, come l'incontro che è la sfida più difficile, che tante volte oggi è difficile da affrontare per tanti che non si sentono all'altezza di questa sfida, eppure nella sua negazione è negazione della vita, perché chiunque negherà l'incontro fra maschile e femminile negherà la vita. Non è un giudizio etico questo, è un giudizio biologico, semplice, elementare, ma questo ci si arriva dopo aver pervertito il senso del corpo, cioè intendere il corpo dell'altro come strumento di piacere. Così come le pietre devono diventare pane, il corpo di una persona
che non può che essere un assoluto, che non può che essere un imprescindibile valore intoccabile da stimare, per cui dare la vita, si dà la vita per le persone, non si usano le persone. Le persone non possono diventare uno strumento di piacere. Noi pensiamo a tutta l'infamia della prostituzione, tutto questo che è la commercializzazione di un atto che sarebbe legato alla generazione della vita e all'amore romantico, bello, alto fra l'uomo e la donna. Tutto questo è legato a un fatto: se il mio piacere è l'assoluto, l'altro è una cosa, non è più una persona, è uno strumento del mio appagamento. Attenzione, perché questo potrebbe essere inteso solamente in chiave maschile. No, è in tutti i sensi, perché l'altro può anche essere inteso come strumento di appagamento nella forza della seduzione che io esercito su di lui. Ovvero sia, si tratta qui di stare in quel mondo dell'autoaffermazione che può essere il desiderare, il possedere o essere desiderati e il trovarsi al centro dell'attenzione altrui. Tutte queste sono cose che tutti quanti sappiamo passano per il nostro cuore, così. L'importante è non fermare queste cose e dire ok, qui vai avanti, vattene, che qui tu non mi servi a niente, e iniziare a strutturare rapporti personali, di dialogo. Le persone sono molto più importanti come unità globale del loro stesso corpo. Il corpo può diventare una trappola dove non ne capiamo il senso, il valore. Un corpo non è mai solo un corpo, è sempre una storia, una persona, una sensibilità, un'attesa, ferite, consolazioni che bisogna fornire. Ogni persona va curata, ogni persona va compresa, va ascoltata, va amata. Che c'entra questo con la lussuria? La lussuria nega tutte queste cose, fa dell'altro un panino che mi mangio, fa dell'altro una mia soddisfazione. Che cosa è perdere se stessi di vista e iniziare a occuparsi della gioia, della serenità, del benessere, di tutto quello che l'altro ha bisogno che io gli dia? E che cos'è passare la vita a cercare di fare felici gli altri, a cercare di servirli, a cercare di mettergli nel cuore l'allegria, la pace? A quel punto si capisce la bellezza della sessualità, dove si intende una vocazione, amare una persona per tutta la vita in maniera stabile, porla come priorità rispetto a tutte le cose della propria vita. Quella si chiama vocazione al matrimonio. Altrimenti noi non abbiamo il diritto di usare, abusare di una persona anche se è consenziente, perché un atto non diventa positivo perché siamo d'accordo a farlo. Se è negativo è negativo. Una persona non può essere umiliata, una persona non può essere uno strumento di piacere. Il pensiero del maligno è l'ansia di autoappagamento che viene, come abbiamo detto, dalla gola. Contro questa ansia bisogna combattere.